Dal 1809 queste due colossali statue in porfido, alte oltre 2,5 metri, accolgono i visitatori che si accingono a percorrere i viali di Boboli. Sono due splendidi esempi di scultura romana risalenti agli inizi del secondo secolo d.C. che raffigurano due barbari daci, quindi gli antichi popoli che abitavano l'odierna Romania, che furono conquistati in due campagne da Traiano nei primi anni del secondo secolo d.C. Quello alle mie spalle è un dacio che viene definito capillatus per i lunghi capelli che giungono fin quasi sulle spalle. Sappiamo dalle fonti che questi lunghi capelli connotavano gli uomini liberi e che costituivano il grosso dell'esercito dace. Invece sull'altro lato vediamo un dace che ha un curioso cappello, un pileo lo chiamavano i romani, e che caratterizzava invece i nobili. Sono quindi due tipi iconografici fondamentali che riconosciamo più volte anche nel lungo racconto della colonna traiana, e queste statue, al pari di altre realizzate anch'esse in porfido, in altri marmi colorati come il verde serpentino o il portasanta, ma anche nel più comune marmo bianco, erano con ogni probabilità destinate anch'esse a decorare quel grandioso complesso urbanistico che fu il Foro di Traiano, che fu ultimato nel 112 d.C. Le due sculture sono appartenute alla collezione della Valle Capranica già a partire dalla metà del Cinquecento, furono poi acquistate da Ferdinando de' Medici, all'epoca cardinale a Roma, per decorare la sua villa sul Pincio, Villa Medici, oggi sede dell'Accademia di Francia, e lì rimasero fino al 1770-80, quando, insieme alla maggior parte delle sculture che ornavano il giardino e il palazzo del Pincio, furono portate a Firenze. Rimaste per qualche tempo in deposito, furono quindi collocate qui nel 1809, come dicevo all'inizio, come metaforica allusione alle vittorie e trionfi di Napoleone. Infatti i marmi, le due figure in porfido, furono non casualmente sistemati su due basi rivestiti di fregi, anch'essi di epoca romana, provenienti da un arco di trionfo non più esistente, l'Arcus Novus, un arco che era stato eretto nel 293 d.C. sulla via Lata, l'attuale via del Corso, non lontano dal luogo in cui oggi sorge Santa Maria in via Lata. Si tratta di importanti, rari esempi di arte celebrativa tetrarchica che raffigurano barbari germani prigionieri. Questo casuale accostamento, sicuramente non voluto, ci consente di apprezzare direttamente, quasi tangibilmente, l'evoluzione dell'iconografia del prigioniero nell'arte romana fra la media temperiale, inizio del secondo secolo d.C. e la fine del terzo secolo d.C. Le figure dei daci sono figure ancora nobili, quasi celebrative, della gloria del nemico vinto, che è poi esattamente quello che è il leitmotiv dei fregi della colonna traiana. I daci sono sempre raffigurati come nemici degni dei romani, corretti, valorosi. Vedete invece che i barbari, così come sono raffigurati e concepiti quasi un secolo e mezzo dopo, anzi oltre un secolo e mezzo dopo, sono ben diversi, sono paurosi, quasi grotteschi nelle loro vesti, nelle loro barbe incolte, ma quel che conta soprattutto è l'evidenza della sottomissione. Sono qui per presentarvi l'intervento di restauro su queste due opere d'arte che sin dall'inizio dell'Ottocento ornano l'ingresso del giardino di Boboli. Sono le statue dei prigionieri daci del primo quarto del secondo secolo d.C. Questo intervento si inserisce in un progetto molto più ampio di manutenzione, studio e restauro di tutti gli apparati decorativi monumentali qui presenti nel giardino di Boboli. Il gruppo di studio multidisciplinare delle Gallerie degli Uffizi che ha condotto l'intervento è stato fatto dal Dipartimento Restauri interno alle gallerie con l'aiuto di tutti altri dipartimenti interni e anche soggetti esterni come il Centro Nazionale delle Ricerche a Firenze. Da cosa sono costituite queste opere? Sono due monoliti
un porfido rosso antico di Egitto, delle parti in marmo bianco, le teste, le mani, e vincolate probabilmente con dei perni metallici in cui era stato colato del piombo fuso, e al di sotto ci sono dei basamenti costituiti da 4 pannelli scolpiti in bassorilievo. Solo nel caso di un basamento, cioè un lato, invece che essere lavorato in bassorilievo, è stato lavorato a gradina, quindi rimane diciamo senza figurazioni. Perché il restauro di queste sculture? Innanzitutto pensiamo alla collocazione di queste opere d'arte. Essendo in un giardino all'aperto, questo ovviamente ha condizionato molto la loro storia conservativa. Infatti dobbiamo immaginare che, essendo circondate da specie vegetali, spore, questo ovviamente ha portato alla formazione naturale di patine biologiche. Poi, essendo all'aperto, sono sottoposte al dilavamento degli agenti atmosferici, delle piogge, ed escursioni giornaliere termoigrometriche che provano degli stress meccanici ai materiali costitutivi, soprattutto se antichi. Quindi la forma di degrado più evidente presente su queste opere era proprio la formazione di patine biologiche su alcuni elementi piuttosto che altri. Quindi questo perché? Perché le parti in marmo bianco sono facilmente, proprio naturalmente, più facilmente attaccate e colonizzate da specie di biototeriogeni per la loro struttura maggiormente porosa. Il marmo è costituito, ha una struttura di microcristallina più aperta rispetto al porfido, che invece naturalmente rende molto più difficile l'ancorazione di apparati radicali di diversi tipi. Il porfido, invece di avere patine biologiche diciamo molto spesse o molto sviluppate, aveva più che altro un altro tipo di problema, aveva degli spessi depositi coerenti dovuti al sollevamento di polvere e vario materiale, proprio collocati sul viale principale del giardino, e che hanno portato anche in alcune zone più localizzate a delle spesse concrezioni carbonatiche. Mentre i basamenti, seppur in marmo bianco, non erano tanto interessati da patine biologiche in maniera diciamo minore, quanto più che altro avevano subito diverse integrazioni in precedenti interventi di restauro nel passato, presentavano diversi tasselli di restauro che andavano revisionati e una forma di degrado molto particolare del marmo che porta alla polverizzazione della sua matrice carbonatica. L'intervento è iniziato con una fase di studio preliminare alla parte pratica vera e propria, in cui sono state analizzate ovviamente la storia conservativa delle opere, è stata ripercorsa nelle fonti d'archivio, è stata fatta una puntuale documentazione fotografica, rilievi grafici che mappassero lo status quo delle opere, i loro materiali conservativi, la storia degli interventi precedenti e le forme di degrado visibili. Quindi diciamo lo studio e la campagna diagnostica preliminare all'intervento si è concentrata sulle patine biologiche presenti per individuare la specie di infestante e capire attraverso dei test in situ quale fosse il prodotto commerciale tra i più comuni a disposizione più efficace nel rimuovere questo tipo di patina. Abbiamo fatto dei test con appunto l'aiuto del Centro Nazionale di Ricerche ed è stato evidenziato che il benzalconio cloruro fosse il materiale più adatto per rimuovere in sicurezza queste patine. È stato applicato quindi diverse volte sulle parti più degradate, come le teste e le mani, sotto forma di impacchi e per nebolizzazione, e ha permesso così la rimozione. Dopo l'applicazione del biocida è stato risciacquato con acqua deionizzata e spazzolini a setola morbida, e si è potuto procedere alla seconda fase, che prevedeva il consolidamento soprattutto delle parti in marmo bianco più porose e quindi più soggette a degrado, consolidamento della matrice cristallina attraverso l'uso di nanocalci. Si è quindi proceduto con la revisione di tutte le stuccature e di quei tasselli di integrazione applicati nei vari interventi di restauro occorsi nel corso dei secoli. Infatti sin dal loro
queste opere hanno avuto molteplici cambi di destinazione, cambi d'uso e quindi chiaramente sin dal fine del Settecento, anche prima, ci sono stati interventi di restauro, di integrazione e succeduti poi in epoca moderna, quindi abbiamo interventi documentati negli anni 50, negli anni 80 e l'ultimo nel 2007. Revisionando le stuccature si è deciso di mantenere tutte quelle che erano ancora funzionali e di rivedere magari solo il sistema di ancoraggio, accompagnando poi la frattura con nuove stuccature realizzate con inerti a base di sabbia, granulometrie e colorazioni differenti che si accostassero alla superficie originale, con un legante a base di calce idraulica naturale. Infine è stato scelto, proprio per la loro collocazione all'aperto in cui rimarranno, di applicare anche un protettivo finale a base di copolimeri fluorurati, scelti sia perché è usato nel restauro da tanti anni, quindi si conosce il suo invecchiamento nel tempo, sia perché è estremamente reversibile anche dopo diversi anni e per le sue proprietà antigraffito.